Investigatori anti-Covid. Nella stagione dell'epidemia il virus è il nemico pubblico numero uno ed è un super ricercato. Per stanarlo, oggi si cerca anche nei luoghi meno sospetti. È così che nasce lo screening gratuito e volontario promosso dalla Regione Veneto per la mappatura del Covid tra la popolazione non a rischio di contagio diretto. A sottoporsi al test, condotto dall'Università di Padova, sarà chi non ha mai avuto bisogno di eseguire alcun tampone perché non ha mai denunciato sintomi o comunque non è mai stato a contatto con malati conclamati. In tutto verranno analizzati 5.000 veneti e un contributo verrà chiesto anche a Vicenza, dove in fiera sabato verrà sottoposto a test anche un centinaio di dipendenti del comune che hanno risposto alla chiamata. È un'iniziativa che abbiamo accolto con piacere proprio per poter fornire dei dati, quindi uno screening che serve non solo anche per un'analisi, ma anche per capire effettivamente se ci sono persone che non hanno sintomi, ma che purtroppo magari sono positive. Sì, ben venga, perché sostanzialmente è un'ulteriore apertura alla tracciabilità del virus. Abbiamo visto già nelle farmacie che pazienti che sono andati completamente asintomatici, senza impegnativa, quindi senza nessun sintomo riferito al medico, abbiamo già trovato un 6% di positivi. Quindi è bene tracciare anche chi non ha sintomi e che abbia voglia di capire com'è la sua situazione attuale. Tutto ciò che noi riusciamo a tracciare e a togliere sostanzialmente dalla società civile per i giorni che permettano la quarantena va benissimo e va portato avanti in parallelo alla vaccinazione.